Quindi non mangiano sapere. Sto facendo il TikTok, vai via! Ciao follower, mi trovo in bagno con il mio boyfriend che sta facendo la sua beauty routine. Saluta! Ma io sto cagando. Senza la patella non posso Ciao cucinare. mamma mia, posso fare una cosa mia, non mi rilassa! Chi sei? Hai rotto i coglioni.